Ciao a tutti, benvenuti su Minty Tarot e un nuovo episodio di Magia dei Tarocchi. Oggi voglio mostrarvi un piccolo atto di magia che può aiutare a trovare l'amore e quindi incontrare un nuovo amore, avere una nuova relazione soddisfacente ovviamente. Dunque, io consiglio di farlo con la luna nuova perché appunto permette di introdurre una nuova fase nella nostra vita, quindi qualcosa di nuovo nella nostra vita, un nuovo amore in questo caso. Quindi sicuramente sarebbe meglio iniziare con la luna nuova, la notte della luna nuova. Considerate che il potere delle fasi lunari dura dal giorno prima della luna nuova, per esempio, fino al giorno dopo, quindi una media di 3 giorni, quindi potete iniziarlo sia la sera prima che la stessa sera in cui c'è proprio la luna e poi anche la sera successiva, perché comunque la sua influenza dura 3 giorni. Cosa dovete avere? Beh, innanzitutto il mazzo di tarocchi che è stato diciamo dedicato a questo tipo di atti magici. Come ho detto all'inizio di questa rubrica in un video dove spiego un attimo le basi, è consigliabile avere un mazzo dedicato appositamente a questa funzione, che avete purificato, energizzato e consacrato a questo compito. Nel video che vi consiglio di vedere, se non l'avete già visto, vi dico come procedere in questo senso. Comunque prendete questo mazzo e la prima cosa che dopo aver appunto preso il mazzo, dovete avere una candela che io consiglio rossa o rosa. Va benissimo anche questa piccola dura circa 6 ore, una cosa di questo genere, quindi combiniamo la magia delle candele con quella dei tarocchi. Bene, quindi preso il mazzo, presa la candela, bisogna selezionare la carta che vi rappresenta in base può essere in base al vostro sentire, alla vostra età, alla vostra intuizione, anche al vostro segno zodiacale. Se c'è un video dove spiego come selezionare la carta del consultante, per esempio, che può essere benissimo utilizzato per selezionare la carta che vi rappresenta. Per esempio, nel mio caso, siccome sono pesci e comunque mi sento molto acquatica, ho selezionato la regina di coppe. Dopodiché dovete prendere altre 3 carte che sono l'asso di coppe, la carta degli amanti e il 2 di coppe. Vi servirà anche un foglietto di carta di qualsiasi tipo, non bisogna essere particolarmente ricercati da questo punto di vista. Scrivere il vostro intento su questo foglietto di carta, che può essere appunto espresso, deve essere espresso in tempo presente, e soprattutto non avere frasi negative del tipo non voglio eccetera eccetera, ma appunto sono in una relazione appagante, soddisfacente con una persona
di questo tipo, o che mi capisce, che ne so, insomma, decidete voi le parole da utilizzare. L'importante è che appunto scrivete questo intento con il tempo presente, come se fosse già nella vostra vita. Dopodiché ripiegate il foglietto, lo firmate, lo ripiegate, lo mettete sotto la candela, così. Ovviamente potete mettere un piattino sotto la candela in modo da non bruciare casa, state molto attenti quando utilizzate il fuoco, ovviamente siamo tutti adulti, quindi anche lo vorrei dire, però insomma, giusto per, mettete qualcosa di ceramica, insomma, che tra il tavolo, il foglietto e la candela stessa. Dopodiché le carte che avete selezionato le energizzate con questo intento, una per una, quindi iniziate mettendo tra le mani la carta che vi rappresenta e vi visualizzate come la protagonista o il protagonista, perché se siete potete anche utilizzare dei re o dei cavalieri o dei paggi, appunto secondo il criterio che volete scegliere, secondo il vostro sesso, eccetera, eccetera. Quindi mettete la carta che vi rappresenta tra le mani, vi visualizzate come il protagonista della carta e la posate alla base della candela. Dopodiché prendete l'asso di coppe, visualizzate la scena nella vostra testa in maniera calma, cercate di essere in uno stato alfa, un po' meditativo, prendetevi il vostro tempo, immergetevi nell'atmosfera dell'asso di coppe, quindi questa coppa che è piena d'amore, che è piena di pace, di serenità, che dà calma e un senso di soddisfazione interna. Quando vi sentite pronti, la mettete al lato della candela, alla vostra sinistra. Dopodiché prendete la carta degli amanti e fate lo stesso discorso. Vi immaginate la scena rappresentata dalla vostra carta mentre avete la carta fra le vostre mani e in uno stato semi meditativo, comunque insomma rilassato, vi immaginate in questa scena e sentite l'atmosfera della carta. Quando vi sentite pronti, la mettete opposta alla vostra carta che vi rappresenta, dal lato opposto, sopra la candela e l'ultima carta che prendete è il 2 di coppe, fate lo stesso discorso, vi immaginate come parte di questa coppia e la vita insieme a questa persona. Quando vi sentite pronte la mettete così, con i piedi verso della carta verso la candela e la lasciate così. Quindi abbiamo una specie di meccanismo di segno a croce dove le energie delle carte dei tarocchi, sposto un attimo così si inquadrano tutte, ecco, perfetto, convergono verso la candela. Dopodiché accendete la candela, riformulate il vostro intento ad alta voce o mentalmente, se volete potete anche meditare un attimo e poi una volta completato questo processo ringraziate e lasciate la candela accesa, lasciate che si spenga da sola. Appunto queste piccole vanno benissimo, durano poche ore, quindi cercate se possibile di avere del tempo in modo da poter stare in casa ed evitare di abbandonare la candela a se stessa accesa, ecco, ovviamente. Se proprio dovete uscire per un'emergenza non succede niente, la spegnete e poi la riaccendete ridicendo l'intento di nuovo ad alta voce e continuate così. Però
insomma, se possibile cercate di tenerla accesa finché non si spegne naturalmente. Questo è un semplice atto magico che utilizza appunto il potere archetipo dei tarocchi e la magia delle candele, le combina, è consigliabile, non solo possibile, ma proprio consigliabile personalizzarlo. Potete aggiungere pietre, potete aggiungere un incenso acceso, delle erbe che vengono poste a raggiera attorno alle carte, quello che volete, perché appunto questi tipi di atti magici sono anche più efficaci una volta che li sentite propri, che quindi potete personalizzarli. Bene, fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti, se avete anche altri suggerimenti che possono essere utilizzati per migliorare questo tipo di atto magico con i tarocchi. Bene, spero che il video vi sia stato utile e vi sia piaciuto. In caso vi invito a mettere il like, ad iscrivervi al canale se non l'avete già fatto e attivare la campanella in modo da non perdere i prossimi video. E noi ci vediamo presto. Ciao!